L'altro giorno, durante una delle nostre dirette quotidiane su Passione Inter, mi avete lanciato una domanda provocatoria che, che ha fatto scatenare la chat e che quindi voglio anche riproporvi. Facciamo questo scenario ipotetico. Arriva un'offerta da 90 milioni di euro sul piatto e l'Inter deve cedere uno tra Lautaro Martinez e Thuram. Tu chi cederesti? Mi è stato chiesto, quindi io ripropongo questa domanda a tutti voi. 90 milioni, devi scegliere tra Lautaro e Thuram, due attaccanti che hanno di fatto la stessa età perché hanno pochi giorni di differenza, un curriculum comunque differente, uno status differente e stanno vivendo anche dei momenti molto differenti, come andremo poi a commentare in questo contenuto di oggi. Ecco, vi dico subito la mia risposta che ha scatenato tantissimi commenti. Io sinceramente tra i due vendo Marcus Thuram. Davvero a malincuore, perché sapete quanto io straveda per Marcus Thuram, che avevo indicato come profilo giusto da andare a prendere prima ancora che venisse accostato all'Inter all'inizio, quando ancora Lukaku era ancora un giocatore dell'Inter, quindi intravedo in lui un grandissimo potenziale, però ci sono pochi dubbi sul fatto che per me Lautaro Martinez è un giocatore ancora più raro, è un giocatore che accanto a lui tutti gli attaccanti che sono passati dall'Inter hanno fatto molto bene, tanti hanno detto Lautaro ha tratto beneficio da chi gli è stato accanto, ma secondo me anche chi gli è stato accanto ha avuto grandi benefici da un giocatore che ogni anno si è migliorato, ogni anno è cresciuto, che è stato protagonista in una grandissima nazionale come l'Argentina, dei numeri stratosferici anche con questa Inter e un curriculum veramente, veramente impressionante di un seconda punta che però è prima, che però nel contesto Inter ha un valore importantissimo, non solo dal punto di vista tecnico, ma anche da un punto di vista umano, di leadership e caratteriale. Non che non ce l'abbia Thuram, però ecco, Lautaro mi sembra proprio quel giocatore che ti permette di fianco ad un addio, dovesse partire il suo partner, puoi trovare un altro con cui poi Lautaro si integra bene, riesce a coordinarsi bene e riesce a valorizzarlo. Con Thuram questa cosa non c'è uno storico che ce lo dice per il momento e come status secondo me Lautaro comunque rimane superiore. Per questo quindi questa è un po' la mia decisione, la mia scelta di fronte ad uno scenario che ci auguriamo chiaramente di non dover affrontare perché me li voglio tenere assolutamente tutti e due, lo chiedo anche a voi mentre vi ridò il benvenuto in questo nuovo episodio di oggi. Amiche e amici di Passione Interisti, vi invito a lasciare un mi piace, se non l'avete ancora fatto mi raccomando iscrivetevi al canale. Questo è il nostro terzo appuntamento con il pagellone di Passione Inter, diamo i voti e i giudizi a tutti i giocatori dell'Inter dall'inizio della stagione ad oggi in questo primo blocco della stagione. Abbiamo già fatto un contenuto per la difesa, uno per il centrocampo, oggi tocca all'attacco e quindi torna anche il nostro tier maker con le famose 5 fasce dove troviamo l'MVP per il miglior assoluto, top per quelli che sono andati particolarmente bene, ok per quelli che sono sulla sufficienza, rimandato per quelli sotto la sufficienza che vogliamo rivalutare e flop per chi è andato particolarmente male. Come dicevo anche negli altri contenuti, queste valutazioni sono frutto di un lavoro, diciamo, di coordinato con la nostra community di Passione Inter, cioè con i nostri abbonati al club. Abbiamo sottoposto ai nostri abbonati un sondaggio con cui hanno potuto dare le proprie valutazioni. Noi sulla base dei loro voti andiamo a completare quindi questo tier maker, appunto. Trovate già le fasce che poi alla fine andremo anche a riepilogare. Dunque, parlando degli attaccanti, abbiamo citato Lautaro Martinez e Marcus Thuram. Parto da Marcus Thuram che nel 46% per il 46% dei votanti è da top, il 39% lo mette addirittura nell'MVP, lui che è il capocannoniere di questo avvio di stagione, anche se non segna in campionato dal 5 ottobre, il resto lo posiziona sull'ok. L'ok francamente per me è un po' pochino, nonostante il periodo di appannamento in questo momento, top è assolutamente meritato, anche se la percentuale al momento è inferiore a quella di Federico Di Marco, che quindi mantiene quella posizione di vantaggio in quota MVP. Sul Lautaro Martinez invece, ragazzi, c'è una clamorosa divisione perché la maggior parte dei voti posiziona Lautaro Martinez nei rimandati. Rimandato con il 30% dei votanti che gli hanno dato questa valutazione. Il 23% lo posiziona negli ok, il 23% lo posiziona nei top e poi praticamente Lautaro è stato votato in tutte le fasce perché c'è un 15% che lo mette MVP e un 7% che invece lo mette nei flop. Quindi da flop fino ad MVP Lautaro Martinez ha preso
qualsiasi tipo di voto. Abbiamo già parlato di Lautaro anche in un altro contenuto, ci sono delle statistiche che sono in peggioramento rispetto alla scorsa stagione. Si è parlato tanto dei gol segnati, cioè che quest'anno è a quota 6 gol quando l'anno scorso a questo punto era a quota 14, però giustamente un nostro ascoltatore mi faceva notare sotto i nostri contenuti: "Ma se abbiamo detto tante volte che il confronto con l'anno scorso ha poco senso perché è stata una stagione molto unica per tutta la stagione, questo discorso dovrebbe valere anche per Lautaro Martinez, che nelle altre stagioni in realtà come ritmo a livello di gol segnati a questo punto della stagione non era così distante dal rendimento che sta avendo adesso. Quindi anche questo diciamo è un discorso che capisco da parte del nostro ascoltatore. Diciamo che il rimandato, per quello che leggo, è legato anche un po' alla coda di queste ultimissime prestazioni, detto che poi ci si dimentica dei gol decisivi che ha segnato per esempio con Roma e Venezia. Comunque Lautaro di punti ne ha portati, ci si aspettava qualcosina in più, probabilmente a livello anche di rendimento dentro la partita, non solo dal punto di vista realizzativo. È qui secondo me che arriva un pochino la critica e la discussione su Lautaro, perché io per esempio a Lautaro gli ho sempre riconosciuto, anche negli altri anni, che anche nei momenti di difficoltà realizzativa comunque aveva un impatto, un contributo in termini di gioco dentro la squadra che era nettamente superiore a quello che gli veniva riconosciuto. Ecco, in questo caso secondo me si vede che è un Lautaro in ritardo di condizione, non è il miglior Lautaro Martinez e oltre ad aver avuto qualche difficoltà in termini di realizzazione, è stato un pochino meno presente in altre azioni, in altre tipologie di giocate, e questo quindi ha portato alcuni a votarlo come rimandato. Io gli avrei dato qualcosina in più, però capisco questa valutazione. Certo che ci serve comunque diciamo non è evidente che ci serve un altro tipo di Lautaro per poter arrivare alle nostre ambizioni di questa stagione, ma confido nel fatto che possa riuscire ad emergere. Uhm Andiamo sui voti più discussi. Alle spalle di Thuram e Lautaro, Mehdi Taremi, ragazzi, rimandato per il 53% dei votanti. Quindi finisce nei rimandati anche Taremi. Solo il 38% dei nostri ascoltatori, dei nostri abbonati gli ha dato un voto sufficiente, quindi l'ok, e il resto è andato invece sul flop. Quindi Mehdi Taremi fin qua si è visto poco, gli è stata data anche poca fiducia. È stato l'attaccante di Champions League. Certo che poi in alcuni casi schierato anche con Arnautovic non è semplicissimo magari fare bene, anche lui potesse essere integrato con i titolarissimi, probabilmente si metterebbe più in mostra. C'è da dire che arriva anche da una stagione, quella scorsa con il Porto, che era stata un pochino complicata, non era stata proprio una stagione totalmente lineare, quindi è arrivato, ha fatto la preparazione, si è fermato per un infortunio che sicuramente lo ha limitato, gli ha fatto perdere dei giri in questo avvio di stagione, ha avuto delle oggettive complicazioni. Io però, anch'io lo ammetto, mi aspettavo e mi aspetto di più da questo Taremi che, al momento merita di essere nei rimandati, cioè vogliamo rivalutarlo più avanti. Sugli altri, Correa, ragazzi, finisce nei flop, 62% dei votanti con il flop, 23% invece sul rimandato. C'è stato addirittura qualche voto anche per l'ok. Un Correa che comunque Inzaghi sta cercando di coinvolgere, anche se pochissimo chiaramente, però sta giocando poco Taremi, figuriamoci Correa, però comunque almeno in campionato Correa sta cercando di coinvolgerlo Inzaghi. Poche considerazioni da fare, l'abbiamo visto ancora pochissimo. Penso che però Inzaghi nelle prossime gare comunque un altro po' di spazio glielo darà, in attesa di gennaio dove magari si riuscirà a piazzare e fare qualcosa. Anche se non sono così sicuro che senza un'adeguata copertura con un nuovo arrivo Inzaghi si voglia privare di uno dei due grandi discussi di questo attacco. Uno è Correa, l'altro è Marco Arnautovic, che si prende praticamente le stesse percentuali di flop di Joaquin Correa, un Arnautovic che per il 62% circa è un flop, per il 30%, 31% circa è rimandato, e 7% è ok, quindi anzi Arnautovic ha meno ok di Correa, quindi lo mettiamo per ultimo in questa posizione. Su Arnautovic, ragazzi, lascio dire a voi, è stato un avvio di stagione anche questo molto travagliato, sempre con questo problema quando segna sembra che si sia tolto un peso gigante, c'è un blocco mentale sicuramente importantissimo e ormai lo sappiamo. Uh,
Queste sono quindi le valutazioni secondo la nostra community. Abbiamo lasciato fuori giocatori che non si sono visti per ora, come Buchanan, come Martinez, come Di Gennaro e come Palacios, che abbiamo appena intravisto. L'MVP, quindi secondo la nostra community, è Federico Di Marco in questo avvio di stagione. Seguono Thuram, Çalhanoğlu, Barella, Bastoni e Acerbi e poi via via tutti gli altri. Fatemi sapere se siete d'accordo. Se non lo siete, potete fare solo una cosa: entrare a far parte del club di Passione Inter su www.passioneinter.club, così potete dare voi i vostri voti e i vostri giudizi ai giocatori dell'Inter. Vi aspetto quindi nella nostra grande community con tanti vantaggi esclusivi. Nel frattempo vi lascio con un approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.